E' arrivata l'estate, sono a casa al mare, finalmente mi posso rilassare. Sono tanto stanco, ma ora posso dormire, ma domani non andrò a lavorare. Vado a letto, la finestra è aperta, soffio un vento che regala emozioni. Mi addormento, ma improvvisamente le pastate. Mocca alle zanzare, mi fa bestemmiare, piauta un picco spargo. Ma i nostri son vengono qui a rompere i col... No, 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 non stanno lontano neanche con gli zampironi. Mocca alle zanzare, dove decrepare, morire malamente. Chi cacchio mi ha fatto entrare? Trivete, trivete zanzarie, trivete, zanzarie. Cos'è lo faccio? Trivete, trivete zanzarie, trivete, zanzarie. Il zanzarie. Trivete, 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 zanzarie. La media è morta, ma stanta.